Ricamare un asciugamano non è come ricamare i tessuti semplici. Probabilmente se state seguendo questo tutorial ve ne siete già accorti, perché ricamare un asciugamano non è così facile. Infatti tutta la trama dell'asciugamano potrebbe salire verso la superficie e non far vedere in maniera perfetta il vostro ricamo. Come si fa? Beh, ve lo spiego in questo tutorial. Sono qui su Drawings versione 12 Creative. Prima di andare a prendere l'immagine e poi trasformarla in ricamo, voglio rispondere a una domanda che mi fate molto spesso, cioè come impostare la macchina, la ricamatrice che utilizzate sempre, come impostarla di default. Allora, per fare una cosa di questo genere dovete essere in questa pagina qui, quindi nella home, diciamo così, del vostro programma, e dovete andare a far clic su questa icona. Quindi qua c'è crea nuovo e poi subito dopo c'è quest'altra icona e vedete che se vado a far clic mi permette di impostare appunto la macchina, la ricamatrice che andrò a utilizzare sempre. Io ho una Necchi 05X, però qua se volete ovviamente potete andare a scegliere una qualsiasi ricamatrice, ma soprattutto qua tra le Necchi potete scegliere quella che avete a disposizione. Potete anche andare a scegliere il tipo di telaio di default. In questo caso io vado a utilizzare come valore di default il 18x12, quindi seleziono qua e vedrete che adesso ogni volta che vado a aprire un documento mi imposterà sempre automaticamente questa, ma comunque posso cambiarla in qualsiasi momento. Eventualmente potete anche cambiare il tessuto come valore di default. Io lascio sempre cotone e poi all'occorrenza lo vado a cambiare. Quindi andiamo a fare clic qua su nuovo oppure qua su crea nuovo e andiamo a aprire appunto un nuovo documento. Ed ecco qua che quando ci apre un nuovo documento, come potete notare, qua sopra viene mostrata appunto la ricamatrice che abbiamo scelto, però comunque possiamo sempre cambiarla facendo clic qua, facciamo cambia e andiamo a impostare quella corretta oppure quella che magari al momento vogliamo utilizzare. Allora, per prima cosa andiamo a far clic su questa icona qui, apri, e andiamo a selezionare il file che ci interessa. È un file SVG, quindi come potete notare lo inserisce direttamente senza chiedermi alcuna modifica prima. Ora, una delle cose più importanti che vorrei mostrarvi è questa, cioè la sequenza. Vedete che così diciamo sembra tutto corretto, ma potrebbe non esserlo. Perché andiamo a vedere qua per esempio il ricamo virtuale. Se andiamo a vedere il ricamo virtuale vediamo che allora per tutto possiamo metterla in play e la macchina ci fa vedere più o meno la velocità corretta, ma se io faccio così, cioè muovo il cursore, vedo comunque tutta l'anteprima, quindi la mia ricamatrice cosa fa? Vedete che in pratica mi sta facendo tutta la parte marrone, poi mi fa la parte bianca, poi mi fa quella nera, quindi alcuni bordi esterni, però poi mi rifà quella nera dopo, cioè in un altro momento, poi di nuovo quella bianca e poi di nuovo quella marrone e poi quella rosa, eccetera eccetera. Allora, in alcuni casi siamo costretti a fare un cambio di colore perché c'è magari due cambi di colore relativo alla stessa tonalità, cioè magari dobbiamo mettere prima un nero da una parte poi un nero da un'altra per una questione di ciò che viene prima e ciò che viene dopo, cioè ciò che deve ricamare prima e ciò che deve ricamare in un secondo momento. Però in alcuni casi non è corretto, cioè potremmo fare magari tutte le parti marroni prima e poi tutto il resto successivamente. Quindi andiamo, cioè togliamoci dal ricamo virtuale che è questo e andiamo a far clic qua su selezione per entrare di nuovo nel telaio e andiamo sul menu strumenti e poi andiamo qua su automatico. Allora, prima di tutto vedete che quando fa automatico ci sono delle cose che magari potrebbero essere diverse.
come in questo caso. Vedete che qua il nostro orsetto non è più, cioè non ha più lo stesso riempimento. Se io vado a vedere anche la sequenza, allora questa è la sequenza diciamo raggruppata, con i colori raggruppati. Se faccio clic qua sulla tavolozza, vedete che ho proprio la sequenza diciamo dettagliata, ecco, vedete che qua ho tutti gli step. Sicuramente ci sono alcune cose, come vi dicevo prima, che dovrebbero essere cambiate. La prima è questo qua, ovviamente devo andare a mettergli un riempimento, perché adesso il riempimento, come potete notare, vi faccio vedere anche di nuovo, vedete che non c'è. Quindi per andarlo a mettere devo andare semplicemente qua. Allora ricordatevi che la parte di sotto sono i riempimenti, la parte di sopra sono i bordi, quindi se vado a far clic qua su riempimento vedete che me lo rimette adesso a posto il mio orsetto. Però io voglio fare il bordo, quindi faccio clic con il pulsante di destra e faccio bordo automatico. Ovviamente mi dice se lo voglio fare più grande, più piccolo, eccetera eccetera, e se lo voglio fare con cordoncino o con impuntura. Tutti gli altri sono fatti con impuntura, quindi faccio anche questo con impuntura. Ed eccolo qua, vedete che già così almeno ha di nuovo l'aspetto corretto. Però possiamo andare a fare diverse prove qua sulla sequenza per cercare di capire cos'è che dobbiamo fare. Quindi la prima cosa che andiamo a vedere è se riusciamo a posizionare, che cosa accade se spostiamo per esempio il marrone e lo mettiamo qua tutto insieme. Vedete che qua adesso anche la forma è completa del nostro orsetto, mentre prima c'era un pezzo da una parte e poi un pezzo da un'altra. Vediamo anche se andiamo a spostare per esempio queste zampine e andiamo a metterle sempre qua vicino appunto dove c'è il nostro orsetto. Ed ecco qua, vedete che comunque la visualizzazione è ancora corretta, cioè il risultato finale è corretto, e quindi ci conviene comunque fare tutta questa parte senza fare 1000 cambi colore. Possiamo anche andare a vedere se andiamo a spostare il nero tutto insieme che cosa accade. Quindi se io vado a prendere per esempio questa parte qui e lo vado a mettere qua, cosa accade? Anche qua controllate sempre. Stessa cosa dicasi per questo, quindi andiamo qua e spostiamolo ed ecco che qua già vedete che abbiamo tutti i neri posizionati da una parte. È chiaro che ci sono altre cose che non necessariamente potete farle all'ultimo. Per esempio gli occhi qua ovviamente hanno sopra la parte bianca e io quindi la parte bianca la devo fare per forza dopo il nero. Però se io la facessi all'ultimo, cioè dopo tutto il nero, succede questo. Quindi quando io lo vado a spostare dopo tutto ciò che è nero, succede questo, perché ovviamente c'è l'altra parte dell'orsetto e quindi mi copre il nasino. Per cui cosa devo fare? Questo lo devo andare a rimettere qua dove era prima, subito dopo gli occhietti. Per cui non tutti, diciamo così, potete farli in maniera perfettissima, quindi tutti i colori necessariamente insieme, però tutti quelli che potete ovviamente fate, anche perché vi evitate 50.000 cambi di filo che non servono. Ora andiamo a vedere che il ricamo virtuale qua sarà comunque cambiato. Vedete che adesso qua c'è il bianco, poi c'è tutto il marrone, poi c'è questo pezzettino di nero che sono gli occhi ovviamente. Poi qua c'è di nuovo il bianco, qua c'è tutto il rosa e poi c'è tutto il nero. Vedete che così è già un pochino più sensato, ecco, come diciamo come cambi filo. Quindi diciamo che anche da questo punto di vista è corretto, ecco. Ora facciamo ancora un'altra cosa. Andiamo per esempio a impostare il tessuto, quindi facciamo clic qua sul tessuto. E come potete notare ci sono diversi tipi di tessuto che possiamo andare a inserire per capire appunto anche per far capire, diciamo, alla nostra ricamatrice che cos'è che andiamo a utilizzare. Se io vado a mettere per esempio tessuto pesante, vedete che c'è anche spugna. Possiamo mettere anche asciugamano, visto che stiamo facendo asciugamani, però possiamo mettere anche tessuto spugna, che comunque diciamo che l'asciugamano di per sé in questo caso è in spugna, e facciamo ok. Vedete che qua mi fa vedere l'anteprima sotto dell'asciugamano in spugna.
Un'altra modifica che eventualmente possiamo fare, ma che dobbiamo stare molto attenti, è questa. Se io vado a selezionare qui all'interno, quindi la parte rosa, diciamo, dell'orecchio, posso andare a mettere per esempio il cordoncino, ma come vi ho detto sempre, il cordoncino dovete stare attento a metterli solo in parti molto piccole, perché nelle parti grandi comunque il risultato non è esteticamente molto bello. Quindi se vado a mettere il cordoncino, guardate che cosa accade, qua sono proprio al limite, al limite, al limite, vedete, a prescindere dal fatto che poi diciamo il bordo comunque non lo prenderebbe tutto, ma comunque si può cambiare poi una volta andiamo a vedere bene l'editor dei nodi. Però diciamo che non è perfettissimo, ecco, lo potete fare, ma comunque non è proprio perfettissimo. Quindi scegliete voi se metterlo o no, potete metterlo qua sulle diciamo sulle zampette, ecco qua, vedete che qui invece già il risultato è migliore se andate a fare una cosa di questo genere. Qua anche ovviamente un pochino più grande, quindi sempre rischiate un po', vedete che si vede un po' la differenza, quindi decidete se farlo o meno il cordoncino, però sappiate che diciamo esteticamente il risultato non è super quando comunque supera una certa dimensione la parte che intendete ricamare. Ora a questo punto che cosa facciamo? Dobbiamo andare a salvare il file prima di tutto, quindi chiamiamolo orsetto asciugamano e facciamo salva. Poi una volta che abbiamo salvato andiamo qua su menu file, facciamo salva come e mettiamolo come almeno salviamolo come ZHS generic oppure JEF. Vedete voi come preferite salvarlo. Ricordatevi sempre che dovete aver selezionato la ricamatrice corretta per fare il salvataggio corretto dei file, altrimenti alcune voci non saranno disponibili. Quindi io vado a metterlo in ZHS generic e faccio salva. Quello che vi dovete ricordare, allora qua ci dice quali sono i punti in totale, che sono 34.354. Quello che vi dovete sempre ricordare è che i file vanno poi trasferiti sul vostro cloud, quindi o fate il salvataggio diretto su un cloud che può essere per esempio OneDrive, o comunque dopo li dovete trasferire sul vostro cloud. Perché? Perché poi utilizzerete un tablet con MyPattern in cui invierete il file alla vostra ricamatrice, quindi ricordatevi questo particolare. Comunque adesso andiamo a prendere il tablet e vediamo come procedere. Sono qui sull'app MyPattern. A questo punto vado a prendere il file che abbiamo appena creato, quindi vado a fare clic qui su input file, vado a selezionare il cloud in cui ho salvato il mio file, in questo caso io uso OneDrive, vado su file, poi seleziono il mio orsetto ed eccolo qua vediamo l'anteprima. A questo punto vedete che ci sono i colori così come noi li abbiamo impostati nella sequenza. A questo punto andiamo a premere qui su questo pulsantino, facciamo avanti, abbiamo di nuovo un'altra anteprima. Una cosa importante che voglio ricordarvi è che siccome andiamo a fare un asciugamano, adesso andremo a vedere anche come impostarlo sul telaio, ma dovremmo andare a fare clic qua alla voce imbastitura, quindi teniamolo in questo modo e dopodiché premiamolo in questo modo, dopodiché procediamo per inviare il taglio. Prima però andiamo a preparare il telaio. Ed eccoci qua, sono con il mio telaio. Come sempre vi ricordo che la parte alta del telaio è questa, dove ci sono i contatti, quindi dove c'è questo chip. A questo punto prendiamo, oltre alla parte interna del telaio, anche la teletta stabilizzatrice. Vi faccio notare che io vado a utilizzare 2 fogli di stabilizzatore, questo perché con alcuni asciugamani, specialmente quelli un pochino più spessi, secondo me è meglio. Poi c'è chi ne inserisce solo uno. A questo punto prendiamo la parte centrale del telaio e andiamo a bloccare la teletta stabilizzatrice inserendola semplicemente qui all'interno in questo modo, e poi qua
chiudiamo bene e avvitiamo la vite. Ora posizioniamo il nostro asciugamano all'altezza desiderata, ovviamente mettetelo centrato. Per la centratura potete aiutarvi con questo piccolo accessorio che è in dotazione con la macchina. Una volta centrato vi consiglio di andare a utilizzare questo prodotto che in sintesi è un film idrosolubile, vedete che è una pellicola trasparente e idrosolubile. Dovete semplicemente andarla a posizionare sopra il vostro asciugamano. Questa vi permette di evitare che durante il ricamo il filo appunto da ricamo non affondi troppo nel tessuto, quindi vi serve per tessuti di questo genere, anche tessuti un po' pelosetti, diciamo così, un po' morbidosi, un po' pelosetti, altrimenti ripeto, affonda nel tessuto e quindi a livello pratico il ricamo si vede poco. Per cui andiamo a tagliare una piccola parte di questo film e posizioniamolo sopra il nostro asciugamano. Ora a questo punto vi ricordo sempre l'imbastitura, poi andiamo a inviare la macchina. Prima chiaramente dobbiamo collegarla e andare a fare la calibrazione. Vi ricordo che la calibrazione è necessaria prima di ogni ricamo, quindi andiamo a fare così. Dice che la connessione internet non è stabilita e quindi, come vi dicevo, dobbiamo collegare la macchina. Facciamo così. Andiamo a aggiungere una nuova connessione e mettiamo in connessione point to point, che è la seconda opzione. Facciamo confermato, seguente. Ci dice di selezionare come tipo di connessione quella che si chiama EMB_FN. A questo punto vedete che ci apre diciamo la scheda wifi del nostro tablet. Io vado a selezionare proprio questa. Una volta che si è collegata possiamo tornare sull'app My Pattern, quindi torno qua ed ecco che si sta collegando con la macchina. Si è collegata. A questo punto dobbiamo fare la calibrazione, quindi dobbiamo premere su questo pulsante per avviarla. Ricordatevi sempre di avere la leva alzapedino sollevata, di togliere il telaio dal ricamo, di ruotare il volantino diciamo per portare l'angolo nella parte l'ago, scusate, nella parte alta, e poi di inserire la placca ago apposita nel caso abbiate la stessa mia macchina. Vi ricordo che la 50AX vi permette di utilizzarla sia come ricamatrice che macchina da cucire, quindi dovete utilizzare la placca corretta. Quindi avviamo, come vi dicevo, la calibrazione. Come sempre vi ricordo che per inserire il telaio nella macchina dovete andarlo a posizionare in questa slitta e poi fate semplicemente così ed ecco che si è incastrato. Ora avviamo finalmente il ricamo, quindi inserite sia la spolina che il primo filo del colore corretto, andiamo a inviare. Al termine il primo colore che ci dirà di fare è il colore nero, in realtà perché vuole andare a fare l'imbastitura, ma il primo colore vero è quello bianco. Diciamo che l'imbastitura comunque la potete, non è una questione di colore, ecco, diciamo quello, però ogni volta che andate a inserire come opzione imbastitura vi metterà il primo colore nero. Infatti, come vedete da qua è proprio, cioè, quasi non si vede, talmente è piccola questa parte. Quindi a questo punto facciamo partire la macchina semplicemente andando a fare, diciamo, a premere questo pulsantino che è il play e la pausa del ricamo. Come potete notare, adesso la macchina sta facendo l'imbastitura, quindi farà un quadro di minuto. Al termine dell'imbastitura ovviamente dovrete andare a inserire il filo del colore corretto, in questo caso è il bianco, per appunto partire con il ricamo.
guardate quanto è carino il risultato. A questo punto dobbiamo andare a togliere questa carta. Vi ricordo comunque che c'è un'imbastitura sotto, ma è sufficiente che facciate così e questa carta si strappa molto facilmente. Se rimangono eventualmente dei piccoli residui non vi preoccupate assolutamente, perché questa teletta è comunque idrosolubile. Togliete chiaramente anche la teletta che c'era nel retro. Spero che il tutorial vi sia stato utile. Come sempre potete trovarne tanti altri sul sito mycricut.it, se potete iscrivervi al gruppo Facebook Cricut e Silhouette Italia. Spero che il tutorial vi sia stato utile. Come sempre vi ricordo che potete utilizzare tutti i codici sconto che trovate in descrizione, che potete iscrivervi al canale YouTube MyCricut, al sito internet www.mycricut.it, alla piattaforma corsi mycricut.it/corsi Cricut, e soprattutto potete acquistare file digitali su mycricut.it/negozio. E infine vi ricordo che ci sono dei corsi, se volete avviare un'attività, che vi insegnano come guadagnare con il vostro plotter da taglio. Andate su Patreon al profilo Stefania Del Principe.